Oggi vi voglio presentare un soffiatore particolare, di media dimensione, molto intelligente, molto furbo, perché ha il potenziometro della velocità. Significa che io posso dare la potenza in funzione della situazione che ho di fronte. Vi faccio un esempio. Ho una strada ghiaiata, ho bisogno di soffiare le foglie, ma senza soffiare anche la ghiaia, perché poi altrimenti la devo andare a riprendere e risistemare. Per cui, lavorando sulla velocità dell'aria, sui flussi dell'aria, posso benissimo svolgere il lavoro e impiegare meno tempo. Un altro particolare che può essere interessante è che è stato creato proprio un vero e proprio occhiello per appendere l'attrezzo al muro quando lo ricoverate. È ben bilanciato, ha una potenza di 11 newton. Ma cosa sono sti newton, che è la potenza con la quale viene espressa la forza di un soffiatore? In poche parole, se io prendo una biglia da biliardo in acciaio e la metto sul pavimento a terra, il mio soffiatore, in questo caso a 11 newton, riuscirà a spostare per 11 metri questa biglia. Quando arriverà all'11° metro, la potenza di soffiaggio non sarà più in grado di farla andare oltre. Quindi ci sono soffiatori da 5 newton, 11 newton, 20, 30, e quindi voi capite che la potenza è variabile. Questo è un prodotto medio che è ancora destinato ad un uso privato e che va diciamo a braccetto con il sistema di batteria AK. Quindi se volete un prodotto moderno che eroghi sempre la stessa potenza dall'inizio della carica della batteria alla fine, non fate altro che utilizzare il nuovo BGA50. Per l'acquisto non fate altro che cliccare qui. Ciao a tutti e buon soffiaggio!